Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Échecs et Maths. Cette semaine, nous allons prendre un peu de hauteur puisque nous irons à Liuia pour la première compétition scolaire de l'Altaroc. Nous nous rendrons ensuite à Agen pour les débuts des championnats de France des jeunes. La délégation corse y nourrit de grandes ambitions. Il a 13 ans et il mate déjà les meilleurs joueurs mondiaux. Nous reviendrons sur l'incroyable performance du jeune Allemand Vincent Keimer à Baden-Baden. Enfin, dans notre rubrique tactique, nous verrons un joli piège d'ouverture dans le Gambit écossais. Dopo un titolo ai campionati di corsa di squadre, a dinamica si perseguita in due sud, in particolare in due rurali. A scuola di Liuia si è svolta la prima competizione scolare di l'Altaroc. 60 atleti d'elite hanno partecipato. Certi venivano da Audè, Coenza, Zonza o Santa Lucia di Dallà. L'animatore della regione, Marta Motor e François Brett, possono essere soddisfatti. I scacchi sono insegnati in 6 paesi di montagna tutta l'annata. È la competizione maggiore, assai aspettata dai più forti giovani isolani. È principiato in Agen il campionato di Francia dei giovani. Fra quasi 2000 giocatori di meno di 20 anni, campioni venuti da tutta la Francia, i corsi sbarcano con ambizioni di titoli e di podium. Uni pochi hanno già conosciuto la vittoria, come Alberto Masi, già campione di Francia 2 volte, dei meno di 12 e di 14 anni, o Marc-Andrea Maurizi, campione d'Europa di meno di 10 anni, in cerca di un primo titolo a livello nazionale. Durante il Grand Chess Classic vinto da Fabiano Caruana, non si aspettava che un sito eletto li goglio davanti alla scena mediatica. All'orlo di un torneo ristretto si sbulia un appuntamento con una manza di gran maestri internazionali. Erano anche presenti membri di top 100, ma non manca appena scoraggiato il giovane tedesco Vincent Keimer. A solo 13 anni, ben arrivati a Richard Rapport, numero 31 mondiale all'ultimo giro. Vincent Keimer rasa bene di vincere l'Open. Una prova di quella e una novità nella storia di scacchi. Anche il campione del mondo Magnus Carlsen si è detto impressionato da questa performance. E cascavè che grazie a sua vittoria il tedesco è qualificato per il torneo ristretto della prossima edizione del Grand Chess Classic e potrebbe essere confrontato al campione del mondo per la prima volta. C'è da scommettere che non sarà mica l'ultima. Regardons un piège d'ouverture qui montre l'efficacité d'une mobilisation rapide de vos pièces. E4, E5, cavalier F3, cavalier C6, D4, E prend D4 et fou C4. Alors c'est un gambit écossais. Ici, les noirs vont jouer un coup très mauvais. Pion H7 en H6. L'idée de ce coup est évidemment le contrôle de la case G5, empêchant ainsi la venue du cavalier blanc en G5 ou encore l'arrivée du fou en G5. Pourtant, même si l'idée est bonne, nous allons voir que les noirs ne peuvent pas se permettre de jouer un coup qui ne développe pas de pièces. Petit roc bien joué. Fou E7 pour les noirs. Les blancs jouent pion C2 en C3. Retenez bien l'idée. Les blancs ont un avantage de développement et cherchent à ouvrir les lignes. Les noirs capturent le pion blanc, mais c'est là une faute qui perd la partie. Vous avez les blancs, que jouez-vous? Dame D5, bien vu. L'attaque des maths est imparable. Par exemple D6. Dame prend F7, échec au roi. Roi D7. Et fou E6, échec et mat.